Ciao a tutti! Vi aspettiamo sabato 12 in palazzetto a divertirvi con noi In partita contro il tempo Volevamo chiedere il vostro aiuto Portare dei giocattoli che avete a casa E anche dolcetti Così doneremo il sorriso ai bambini orfani di Padre Dionisio I just want you for my own More than you could ever know Make my wish come true All I want for... Vai! Vedi tanto! Dai ragazzi venite in palazzetto di... Ciao! Dai di partita vai! Così sì! Buon Natale! Ciao! Ciao!